...in conto da noi, in ogni uomo e in ogni tempo, perché lo accorgiamo nella fede e si troviamo in amore. La bella sera sarà il tuo re. Nella testa del tuo re, insieme a Dio e ai santi, cantiamo un'area del digno dell'attornore. Sancto, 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 Sancto del Signore che ne vede i conti, in cielo e alle persone che ne vede i conti, niente di amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ricordati di Giuseppe e Eona e dei nostri fratelli che sono adormentati nella speranza della rispettazione e di tutti i deputati che si affidano alla sua cremessa. Grazie a tutti. Di noi tutti, ammi misericordia, donaci di Dio per fatta la vita eterna, insieme con la Beata Maria, perché è il Madre di Dio, con gli Apostoli e tutti i dati che i Dio di te ne sono graditi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.